Piccola rosa, rosa piccolina, a volte, minuta e nuda, sembra che tu mi stia in una mano, che possa rinchiuderti in essa e portarti alla bocca. Ma d'improvviso i miei piedi toccano i tuoi piedi e la mia bocca le tue labbra. Sei cresciuta, le tue spalle salgono come due colline, i tuoi seni si muovono sul mio petto, il mio braccio riesce appena a circondare la sottile linea di luna nuova che ha la tua cintura. Nell'amore come acqua di mare ti sei scatenata, misuro appena gli occhi più ampi del cielo e mi chino sulla tua bocca per baciare la terra.